ecco il primo cane che gioca a pallone guardate come gioca a pallone sto un amico pasa borlo un famoso basta stavo di una della prendische gioca proprio ai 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 passi ancora horse horsechester stiamo alla e passata perdere a un padre el goisto passaporto mira arrivo a disposizione vieni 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 passala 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 tu sei a gioco papà